vittime, anziani e disabili. Li minacciavano di mutilazioni, scappavano con pochi spiccioli o le fedi strappate dalle dita. Almeno 4 le rapine messe a segno nell'Alta Padovana, arrestati 2 banditi. Shock a Venezia. Da Hong Kong il gruppo DPS annuncia la chiusura delle attività commerciali al Fontego dei tedeschi per risultati negativi. Inviata la lettera di licenziamento a 226 dipendenti. Albergatore di Selva di Cadore rifiuta alcuni turisti israeliani. Su booking.com: siete responsabili di un genocidio. Siamo felici di cancellare la prenotazione. Nonostante i dolori, i ripetuti accessi al pronto soccorso, un 88enne di Montecchio Maggiore muore. La procura di Vicenza apre un'inchiesta per omicidio. Tragico schianto nella notte a Cavallino Treporti. 24enne perde la vita dopo che la sua auto, finita contro un platano, si spezza in 2. Veneto: da dicembre i militari in divisa gratis sui treni per garantire la sicurezza. L'iniziativa concordata da Regione, il Ministero della Difesa e Trenitalia per aumentare la sicurezza scoraggiando comportamenti scorretti. Il Patriarcato ha mantenuto l'impegno assunto lo scorso 28 aprile in occasione della visita del Santo Padre a Venezia, inaugurati nuovi alloggi che saranno messi a disposizione delle persone in difficoltà. Il telegiornale del Veneto, buonasera, ben ritrovati in apertura. C'è un'ultimissima ora, arriva dalla Corte Costituzionale che ha ritenuto non fondata la questione di costituzionalità dell'intera legge sull'autonomia differenziata. Si tratta della risposta della Corte Costituzionale al ricorso, ricorderete, presentato da alcune regioni, tra le quali la Puglia e la Sardegna. Lo ha reso dunque noto la Corte Costituzionale, che ha anche detto che ora aspetta al Parlamento, nell'esercizio della sua discrezionalità, a colmare i vuoti derivanti dall'accoglimento di alcune delle questioni sollevate dalle ricorrenti nel rispetto dei principi costituzionali, in modo da assicurare la piena funzionalità della legge. La Corte resta competente a vagliare la costituzionalità delle singole leggi di differenziazione qualora venissero censurate con ricorso in via principale da altre regioni o in via incidentale. E la cronaca ci porta ora a Cittadella con l'operazione dei carabinieri. Tratte in arresto 2 persone, puntavano i coltelli alla gola delle loro vittime che erano anziani o disabili. Non vi è proporzione tra la violenza usata e l'efferatezza usata nei confronti di queste persone e il profitto che hanno ottenuto questi criminali, perché parliamo di 2 giovani che per pochi spiccioli, quindi per qualche oggetto di oro, fede nuziali, entravano con la forza nelle abitazioni, minacciavano queste persone di morte con oggetti appuntiti, con coltelli, usavano violenza anche fisica nei confronti di queste persone e non c'era pietà per nessuno. Agivano con una brutale violenza i 2 giovani italiani nati in Lombardia ma di fatto senza fissa dimora, arrestati dai carabinieri. Rapina, furto, tentato furto in abitazione sono i capi di imputazione per un 27enne e un 18enne che all'epoca dei fatti non era ancora maggiorenne. Una lunga serie di reati alle spalle, la crudeltà era il biglietto da visita di almeno 8 furti e rapine commesse in provincia di Padova, 5 nell'Alta Padovana tra maggio e giugno. Il 29 giugno l'arresto a Castelfranco Veneto, mentre i 2 fuggivano dopo gli ultimi furti a Carmignano di Brenta e Fontaniva. Uno schema operativo consolidato. Abbiamo dimostrato che il loro schema di agire era preordinato, studiato, nulla veniva lasciato al caso. In particolar modo i 2 soggetti sceglievano obiettivi all'interno di quartieri residenziali, avendo cura sempre di individuare le persone più fragili nei pressi delle abitazioni. E una volta approcciate con una domanda assolutamente pretestuosa, cercavano di capire se la persona fosse effettivamente isolata, quindi senza nessun parente nei pressi o nelle vicinanze dell'abitazione. Facevano rientrare in casa la vittima, poi l'escalation di violenza. Sfondando le finestre o le porte si lanciavano addosso a queste vittime inermi, persone assolutamente fragili, senza avere cura assolutamente della loro condizione, cercando di portare via tutto ciò che riuscivano a trovare. Vittime che venivano poi bloccate anche in modo assolutamente efferato, persone disabili o con gravi difficoltà cognitive dovute anche all'età, che venivano afferrate per il collo o per le braccia e strattonate per tutto il tempo. Quindi naturalmente con dei danni e anche con
delle ferite a livello psicologico che perdurano nel tempo. Un'indagine difficile quella condotta dai carabinieri della compagnia di Cittadella. I due usavano infatti auto intestate a prestanome ed erano molto mobili in tutto il nord Italia. Difficile anche l'ascolto delle vittime, che spesso non erano riuscite neppure a chiedere aiuto e venivano trovate molte ore dopo sotto shock dai figli. Dai carabinieri ancora un appello. Fare attenzione a chi si ha davanti, cercare sempre di riconoscerlo, non fidarsi mai delle apparenze, accertarsi bene della persona, deve essere una persona che si è già vista, una persona conosciuta. Se si hanno dei dubbi, chiamare sempre il 112. Il colosso del lusso che gestisce spazi e attività commerciali del Fondaco dei tedeschi ha annunciato la sua decisione di non voler rinnovare il prossimo anno il contratto di locazione per le attività commerciali. Sono oltre 220 i posti di lavoro che salteranno. Una perdita accumulata nel tempo di 100 milioni di euro. La notizia è piombata pesante come una scura all'improvviso. DFS, colosso del lusso con sede principale ad Hong Kong in Cina, che gestisce spazi e attività commerciali anche in Italia e a Venezia, al Fondaco dei tedeschi, nel cuore del centro storico, ha fatto sapere per questi motivi di non essere più intenzionata a rinnovare il contratto di locazione per la gestione di spazi e attività commerciali quando questo scadrà a settembre 2025, perciò tra meno di un anno. Una vera e propria doccia gelata che, se non verrà modificata, mette a rischio il futuro di quasi 230 dipendenti. Siamo molto preoccupati, siamo anche amareggiati per la scelta di DFS e per il modo con cui ce l'hanno comunicata. Il Comune di Venezia ha già convocato le organizzazioni sindacali e condividerà con loro eventuali percorsi, insieme anche alla Regione Veneto, per arrivare a tutelare al massimo i diritti dei lavoratori e evitare che questa soluzione assuma i contorni drastici così annunciati. DFS è stata fondata in Cina nel 1960 e ha spiegato in una nota di essere arrivata a questa decisione dopo un'attenta valutazione. Le procedure di licenziamento collettivo sono partite con una lettera in regione. Le attività oggi insediate continueranno a lavorare fino al primo semestre del 2025, poi gli ultimi mesi saranno concentrati soprattutto sulle operazioni di disallestimento. Insomma, una smobilitazione a pieno titolo, se non arriverà una mediazione tra il gruppo, sindacati e enti locali. Da parte governativa il governo farà la propria parte, alzando la voce con chi in questo momento si sta comportando in questo modo nei confronti di uno dei simboli della nostra città. DFS ha motivato questa decisione così drastica sostenendo che questo modello produttivo in Europa non funziona come in Oriente e le attività sarebbero in costante perdita. Molto preoccupato anche Nicola Pegoraro della CISL. Noi abbiamo già richiesto urgentemente con Filcams e Wiltux un incontro urgente al Comune di Venezia per far sì di prendere tutte le iniziative necessarie per dare a queste persone che perderanno il lavoro almeno degli ammortizzatori sociali. Invece sono stati ritirati 480 licenziamenti della Berco, lavoratori della Berco, secondo tavolo ministeriale oggi a Roma. 2 tavoli di crisi, Veneto e Emilia-Romagna in campo, e un tavolo ministeriale, il secondo, che questa volta ha dato i frutti sperati. Berco ha ritirato i 480 licenziamenti del sito produttivo di Copparo Ferrara dopo aver sospeso i 150 licenziamenti del sito di Castelfranco Veneto. I sindacati da parte loro hanno ritirato il ricorso presentato in sede giudiziaria lo scorso 17 ottobre. È un cappio che si allenta, così ha definito la firma dell'accordo di questa mattina a Roma Stefano Marcon, sindaco di Castelfranco, presente in videocollegamento. Una vittoria dei sindacati per le azioni messe in campo e dei lavoratori che in massa hanno partecipato alla mobilitazione, scrive in una nota la Fiaum CGIL. Per la Regione del Veneto presenti l'assessore al lavoro Valeria Mantovan, i rappresentanti dell'unità di crisi aziendale di Veneto Lavoro e della direzione lavoro regionale. Noi ci auspichiamo che in questo lasso di tempo si possa veramente e concretamente addivenire a un percorso condiviso che permetta all'azienda di superare questo momento di difficoltà e ai lavoratori di avere la certezza di non perdere il posto di lavoro. Da parte nostra la Regione Veneto è assolutamente a disposizione.
Si apre così una nuova fase di confronto con l'azienda per individuare soluzioni condivise ed assicurare una prospettiva di lungo periodo che mantenga entrambi i siti produttivi. Il Ministero si è detto pronto a sostenere ogni iniziativa di rilancio industriale dell'azienda. Soddisfazione è stata espressa dalle istituzioni oggi per il grande gioco di squadra messo in campo. È un piccolo passo in avanti positivo. In attesa del prossimo incontro del 25 di novembre, l'auspicio è che le parti sindacali e l'azienda siano in grado di determinare quell'interesse generale, cioè di tutelare i lavoratori e la continuità dell'azienda stessa. Il dialogo tra azienda e sindacati proseguirà in sede aziendale. Sindacati, regioni, enti locali ed una rappresentanza di Berco torneranno ad incontrarsi a Roma il prossimo 25 novembre. Albergo di Selva di Cadore rifiuta la prenotazione ad un gruppo di turisti israeliani in quanto responsabili di genocidio e scoppia la bufera mediatica e politica. Prende le distanze Federalberghi, l'ex sindaca di Selva, oggi consigliere regionale della Lega Silvia Cestaro, dice: esprimo tanta amarezza, la mia è una comunità accogliente ed inclusiva. La vicenda resa nota dal sito della comunità ebraica di Milano Bet Magazine Mosaico purtroppo è confermata, ci dice al telefono Walter De Cassan, presidente di Federalberghi Belluno, che si dissocia totalmente dall'atto e dalla persona che l'ha compiuto. Quel che è successo era chiuso in questo messaggio di risposta che Patrick Ongaro, titolare dell'omonimo Garnia Selva di Cadore, ha inviato nella pagina delle prenotazioni a un gruppo di potenziali clienti interessati a soggiornare nella struttura circondata dalle Dolomiti. Informiamo che gli israeliani, quali responsabili di genocidio, non sono clienti ben accetti nella nostra struttura, pertanto, viene aggiunto, qualora vogliate cancellare la vostra prenotazione sarete felici di farlo e altrettanto lo saremo noi di offrirvi una cancellazione gratuita. Il tempo di un battito d'ali che nel paese e nel mondo si è scatenato un uragano. I24 News, sito di informazione francese, è fra i primi a ribattere la notizia dell'ANSA e a cascata il caso dell'albergatore di Selva di Cadore ha conquistato le prime pagine dei quotidiani nazionali e internazionali. La condanna è unanime, contattata, risponde con amarezza l'ex prima cittadina di Selva, Silvia Cestaro. Io mi dissocio completamente da quanto è stato detto dalla struttura in questione e del gestore, perché non fa parte né della mia persona e tantomeno del modo di agire di chi abita, opera in Selva di Cadore nella provincia di Belluno. Turbato e allibito perché il Veneto non è questo, scrive il presidente della regione Luca Zaia. Un grave episodio di razzismo per il senatore e segretario veneto Dem Andrea Martella. La cultura dell'accoglienza non tollera simili comportamenti, riferisce il presidente della provincia Roberto Padrin. Il telefono di Patrick Ongaro risulta irraggiungibile, ma tramite social il titolare del Garni fa sapere di essere stato minacciato da un ente israeliano non ben definito per essersi rifiutato di accogliere turisti israeliani. La cosa non mi spaventa e dimostra che se tutti facciamo qualcosa nel nostro piccolo possiamo fare la differenza, scrive. A fare la differenza saranno a stretto giro le contromisure che domani potrebbero essere assunte da Federalberghi Veneto. Nel nostro marchio, spiega De Cassan, c'è scritto l'ospitalità italiana, sottinteso a chiunque, a prescindere da dove uno venga. Non è quello il modo di accogliere, al di là di quello che è il pensiero personale, c'è anche modo e modo di rispondere e soprattutto un'attenzione comunque alle persone. A Selva di Cadore, poco meno di 500 abitanti, la comunità ebraica è presente e non ci sono mai stati problemi, dice Cestaro. Resta sullo sfondo ma presente e documentato l'orrore per ciò che sta accadendo da oltre un anno in Medio Oriente. Non si deve giudicare una persona solo perché appartiene a un popolo, questo è forse un po' quello che si può dire tirando le somme di tutto quello che è avvenuto. Certamente la situazione tra Israele e Palestina è una situazione molto molto delicata, personalmente quello che posso dire è che forse bisognava fare un passo verso il riconoscimento della Palestina un po' di tempo fa e provare ad accompagnarli verso un percorso di convivenza più serena. La Procura di Vicenza indaga sulla morte di un'anziana. I familiari chiedono chiarezza sulle cause del decesso. Cade in casa e le diagnosticano la frattura di un braccio, ma nonostante i dolori e i ripetuti accessi al pronto soccorso dell'ospedale di Arzignano, una donna di 88 anni di Montecchio Maggiore, Caterina Marisotto, è morta l'8 novembre in scorso in ospedale a Vicenza. E così la Procura Berica, dopo la denuncia dei familiari della vittima che si sono affidati allo studio 3A,
ha aperto un fascicolo per l'ipotesi di reato di omicidio colposo in ambito sanitario e ha disposto l'autopsia sul corpo della vittima, spirata dopo 8 giorni di sofferenze. L'anziana, hanno riferito i parenti, a dispetto dei suoi anni e di qualche patologia inevitabile legata all'età, godeva ancora di buona salute ed era del tutto autosufficiente. La situazione però era precipitata e un intervento chirurgico effettuato a Vicenza non è bastato. Sentivo che qualcosa non andava nella mia pancia, ha continuato a ripetere la nonna durante il ricovero a Vicenza nei pochi momenti di lucidità. Ma i 3 accessi al pronto soccorso di Arzignano e il ricovero a Vicenza, con un intervento chirurgico, non sono bastati a salvare Caterina. I familiari, che raccontano di aver chiesto ai medici esami più approfonditi, sospettando un'emorragia, hanno così presentato una denuncia ai carabinieri e la procura ha ora disposto accertamenti per chiarire con precisione le cause del decesso e acquisito le cartelle cliniche dell'anziana. Tragico schianto nella notte, siamo a Cavallino Treporti a perdere la vita un 24enne con la sua auto finita contro un platano che si è spezzata in 2. Mezzanotte e 40, Cavallino Treporti, via Fausta, direzione Cassavio. Il tremendo impatto dell'auto, una BMW contro il platano, è stato udito a centinaia di metri di distanza. Alcuni residenti della zona sono intervenuti, ma purtroppo per Ilind Taki, conosciuto come Lindy, 21 anni, non c'è stato nulla da fare. Sono uscito e ho visto la macchina ormai accartocciata appena qua fuori sull'albero. Delle 2 persone a bordo? Le 2 persone a bordo, uno era privo di sensi, l'altro era già morto. Quello privo di sensi si è alzato dopo più o meno 10 minuti ed è uscito dalla macchina. Il 21enne, residente a Cassavio, era seduto al lato del guidatore, al volante un suo cugino di 24 anni. I 2 stavano tornando da Jesolo quando il cugino ha perso il controllo del veicolo, che è uscito di strada finendo contro un platano, poco dopo la curva del cimitero di Cavallino. Lindy è morto sul colpo, mentre il cugino è stato trasferito all'ospedale di San Donà con ferite non gravi. Sul posto sono intervenuti i soccorsi del SUEM e i carabinieri di San Donà per constatare la morte del giovane e per effettuare i rilievi del caso. Ilind Taki, originario del Kosovo, si era trasferito in Italia alla ricerca di un futuro migliore, lasciando nel suo paese i genitori e 2 sorelle. Viveva a Cassavio con il fratello maggiore di 24 anni che lavora come collaboratore presso un barbiere locale. Lindy lavorava come giardiniere al camping Union Lido e come assistente ai parchi giochi del camping Marina di Venezia. Era un lavoratore serio e professionale che sosteneva la sua famiglia in Kosovo. L'incidente ha scosso profondamente la comunità e i numerosi amici e parenti di Lindy che ricordano il giovane con affetto e tristezza. Il nostro dispiacere come comunità per questa triste vicenda e anche le nostre condoglianze alla famiglia. Tutta la comunità si stringe attorno a queste persone. Un'altra giovane vita si è interrotta per colpa di un incidente stradale. Al di là degli accertamenti che ovviamente le forze di polizia e dell'ordine stanno seguendo e che chiariranno la dinamica, raccomando a tutti comunque di andare piano, proprio perché quando ci si mette alla guida di un autoveicolo il pericolo c'è sempre. Da dicembre in Veneto i militari in divisa gratuitamente sui treni per garantire la sicurezza, l'iniziativa concordata tra Regione, Ministero della Difesa e Trenitalia. Esercito, Marina e Aeronautica Militare. Dal 1° dicembre i militari in servizio in Veneto potranno partire da casa in divisa e recarsi sul luogo di lavoro senza pagare il biglietto del treno. La loro presenza a bordo in divisa dovrebbe da un lato rafforzare la sicurezza percepita dai passeggeri, dall'altro e soprattutto scoraggiare comportamenti scorretti o violenti. Si tratta di personale che sta raggiungendo la sede di servizio e ritorna alla sede di residenza o di domicilio, in quanto tale è praticamente un cittadino in divisa, ma in quel caso cittadino. Quindi le possibilità di intervento ovviamente sono quelle previste nell'ambito di quelle che possono essere attività di una legittima difesa e di concorrere, di supportare un'attività ma come libero cittadino. L'accordo tra Ministero della Difesa, Comando Forze Operative Nord, Regione Veneto, Regionale Veneto di Trenitalia e Infrastrutture Venete vivrà un primo periodo di sperimentazione dal 1° dicembre 2024 al 31 dicembre 2025. Ogni 3 mesi verrà attivato un monitoraggio della situazione. I nostri capitreno sono sottoposti ad una formazione estremamente
tecnica e anche trasversale, per la capacità di saper individuare situazioni critiche. I nostri capitreno, consapevoli del contesto in cui si muovono, sanno che dal 1° dicembre potranno contare anche sull'ausilio e sul supporto delle forze armate. L'adesione dei militari all'iniziativa è facoltativa. Il militare, per poter godere di questo beneficio, deve avere questo modulo da compilare e da fornire al capotreno, quindi prima di salire sul treno. In un secondo momento, come per le forze dell'ordine, avrà utilizzato questa app proprio per facilitare il capotreno a non andarlo a cercare, ma a poterlo chiamare immediatamente e a poter fornire supporto. Politica, il tema dei tagli ai comuni, siamo preoccupati, troveremo una soluzione, dice Zaia. Intanto il Partito Democratico lancia l'operazione Verità. La vera preoccupazione è capire la finanziaria regionale e nazionale che ricaduta avrà sui bilanci regionali. E finché non la vedremo scritta e capiremo cosa accadrà, il fronte è abbastanza aperto. Noi lo viviamo giustamente con preoccupazione perché siamo una regione tax free. Il vero tema è quello che accade a Roma e la ricaduta che avrà sui bilanci regionali. La Roma ladrona di Umberto Bossi ora, 25 anni dopo, lascia con il fiato sospeso presidenti di regione e amministratori locali. Sul Veneto pesa la manovra IRAP da 40 milioni e mentre Zaia promette troveremo una soluzione, intanto il Partito Democratico lancia l'operazione Verità. Chiederemo a dei sindaci per ogni provincia di testimoniare con le risorse che hanno a disposizione nel loro bilancio che cosa comporta questo taglio, cioè ci dimostreranno voce alla mano. Obiettivo: mettere nero su bianco le ricadute della manovra su ogni singolo cittadino. Io ho proteste di sindaci del centrodestra, ho lettere di sindaci di piccoli comuni di tutti gli schieramenti che dicono si faccia squadra per evitare questi tagli e quindi è bene che questo avvenga facendo un'operazione di verità. Zaia guarda con interesse la posizione di Roma anche sulla mossa di De Luca che in campagna sblocca il suo terzo mandato senza sconfessare la legge nazionale. Se non ci sarà polizione e se dovesse accadere quello che vi ho appena detto, accadrà che l'unico candidato non candidabile sarebbe sottoscritto, tutto qua. Non sto passando notti insonni, chiarisce Zaia smarcandosi da una battaglia che sembra aver perso lo smalto iniziale, battaglia che nonostante De Luca per l'opposizione non avrebbe mai dovuto giocarsi. Io penso che non sia giusto fare un terzo mandato per le cariche elettive che sono elette direttamente dai cittadini ed esercitano un potere esecutivo. 10 anni nel caso di Zaia, 15 sono più che sufficienti per garantire il proprio impegno a favore della regione, ma anche per determinare la possibilità di un'alternanza che è ossigeno per la democrazia. Il Patriarcato ha mantenuto l'impegno assunto lo scorso 28 aprile in occasione della visita del Santo Padre a Venezia, inaugurati dopo un importante lavoro nuovi alloggi a disposizione delle persone in difficoltà. Lo aveva annunciato il patriarca Monsignor Francesco Moraglia davanti al Santo Padre al termine della messa di Papa Francesco in piazza San Marco lo scorso 28 aprile, mentre si concludeva la sua storica visita pastorale a Venezia. Ora gli appartamenti messi a disposizione delle persone bisognose e anche al servizio di ex detenute realizzate dalla diocesi di Venezia sono diventati realtà, un segno concreto di attenzione agli ultimi tanto cara proprio a Papa Francesco, l'inaugurazione dopo un complesso intervento di restauro del complesso ex Muneghette nel sestiere di Castello, zona Arsenale a Venezia. Inaugureremo Casa Betlemme con 8 mini appartamenti per donne in difficoltà, in modo particolare per chi vive l'esperienza del carcere. Inaugureremo Casa Giovanni Paolo II per i giovani che qui verranno a svolgere il servizio e poi un laboratorio di ostie dove lavoreranno persone con difficoltà, disabili e verranno offerte alle parrocchie. Alla presentazione con Monsignor Fabrizio Favero sono intervenuti anche il direttore della Caritas diocesana, il diacono Stefano Enzo, e il nuovo vice direttore Franco Sensini, quest'ultimo un nuovo ingresso di altissimo profilo manageriale e culturale. Nel pomeriggio poi la visita del patriarca in carcere e la benedizione e inaugurazione dei locali, anche in nome del compianto Don Antonio Biancotto. Che per tanti anni ha servito il carcere come cappellano, che è mancato qualche mese fa e che con l'amministrazione carceraria volevamo ricordare per il bene che ha saputo diffondere con la sua presenza. Questo finalmente lo portiamo a termine da un progetto che è nato nel 2020 dove diventa il completamento di questa casa che viene chiamata Casa della Carità ed è
la casa che accoglie tutte quelle persone che hanno bisogno. Siamo in chiusura, grazie per essere stati in nostra compagnia. Dopo di noi il telegiornale di Venezia. Arrivederci.